Si è svolta ieri pomeriggio la festa dei Carabinieri, giunta al suo anniversario della fondazione. Alla presenza delle più alte cariche istituzionali della provincia, la cerimonia, a causa del maltempo, si è stata spostata dal Tempio dei Dioscuri al Teatro Pirandello di Agrigento. A passare la rassegna davanti allo schieramento dei Carabinieri in grande uniforme speciale, il comandante provinciale dei Carabinieri di Agrigento, colonnello Vittorio Stingo, accompagnato dal prefetto Filippo Romano. Durante la cerimonia condotta dal collega Silvio Scrembi si sono esibiti i ragazzi della Compagnia del Tempo Relativo, coordinata dalla professoressa Lella Falzone, accompagnati dall'orchestra del Liceo Classico Musicale Empedocle, diretta dal professore Consolo. Questi i riconoscimenti consegnati ai militari dell'Arma durante la cerimonia: attestato di pubblica benemerenza al valore civile al luogotenente Igor Sistilli, comandante della stazione di Porto Empedocle; attestato di pubblica benemerenza al merito civile all'appuntato scelto Domenico Avallone, addetto all'ufficio comando del provinciale di Carabinieri; encomio semplice al capitano Fabio Armetta, al luogotenente Michele Vaiana, al maresciallo ordinario Anna Fotia, all'appuntato scelto Giuseppe Gesmundo, all'appuntato scelto Diego Slim, all'appuntato scelto Fabrizio Piraino; encomio semplice al vicebrigadiere Giuseppe D'Asaro, la signora Antonella Pizzucco e al piccolo Gabriele Macaluso hanno ritirato il premio del papà, già maresciallo capo, Stefano Macaluso; encomio semplice all'appuntato Giuseppe Naro. Quindi il cavaliere di Gran Croce Gaetano Allotta sul palco ha consegnato all'anonima targa al maresciallo ordinario Luciano Mazzariello, comandante della sezione radiomobile di Agrigento, accompagnato dal comandante di stazione di Agrigento Cesare Imbrici, concessa con la seguente motivazione: sottufficiale che nel corso della carriera, sia nell'incarico di addetto al nucleo ispettorato del lavoro rivestito nel pregresso ruolo di appuntato, che in quello di addetto alla stazione di comandante della compagnia capoluogo, ha evidenziato una spiccata versatilità d'impiego, adoperandosi con competenza e senso del dovere in ogni frangente operativo. La serata si è conclusa con lunghi applausi per il colonnello Vittorio Stingo, che non sarà solo cittadino onorario di Agrigento, ma di tutta la provincia. Infatti 43 sindaci hanno deliberato nei consigli comunali all'unanimità di consegnare la cittadinanza onoraria al comandante provinciale dei Carabinieri, che lascerà Agrigento a settembre per rivestire l'incarico di generale in un'altra sede. 209 anni che celebriamo qui nel capoluogo ad Agrigento, e lo dedichiamo a questa città e a questa provincia. Capitale della Cultura 2025 sarà questo il leitmotiv di questa serata, in cui i ragazzi della Compagnia del Tempo Relativo immagineranno uno scenario fantastico in cui i greci si ritrovano 2500 anni dopo a visitare Agrigento, nuovamente capitale della cultura, già culla della civiltà e capitale della letteratura moderna. Parteciperemo anche alle premiazioni dei militari che si sono particolarmente distinti e ovviamente consegneremo il prestigioso premio Allotta. Incomi importanti quelli che segnano l'attività dei diversi carabinieri ad Agrigento. Sì, dedicati principalmente al contrasto mafioso, del crimine comune, ma anche attestati di benemerenza verso chi si è sacrificato per il bene superiore, per supportare, soccorrere dei cittadini in difficoltà. Purtroppo la location è stata cambiata per via del maltempo. Il Tempio dei Dioscuri era la location prescelta, ma le condizioni meteorologiche ce l'hanno impedito e chiaramente siamo orgogliosi di poter essere qui al Teatro Pirandello. Certamente che è importante, i Carabinieri sono l'Italia sostanzialmente, rappresentano con le loro uniformi storiche soprattutto, ma con la loro presenza poi quotidiana al di là delle forme, rappresentano il corpo di polizia che è diffuso sul territorio. Nei paesi più piccoli quasi non vi è comune in Italia che non abbia la sua stazione dei Carabinieri, e quindi sono sostanzialmente un simbolo e anche una realtà effettiva della vicinanza dello Stato al cittadino.